Senza di me non farei più pum pum, vero? Ti ricordi quanto ci divertivamo quando ero piccolo? Ti facevo ridere? Che cosa sono? Sulla superficie del lago la mia immagine trema così tanto che non lo so più. Io sono un gabbiano. Non senti che io vi odio? Io vi odio per la vostra disinvoltura nei confronti delle cose più banali. Io vi odio per la vostra disinvoltura nei confronti delle cose più banali. Io vi odio per la vostra disinvoltura. Grazie per la vostra disinvoltare keputate! Grazie a tutti